Se mai, tanto se la furbia non la chiami mai, e a te non hai mai chiamato, ma dove fai? E gisci! Come no? E gisci! E gisci! E gisci! E gisci! E gisci! Pa! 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 Pa no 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 non mi puppa lucello invece a Sergio de la dà non mi puppa lucello non mi puppa lucello per favore un attimo di silenzio che pulga è poenzia pulga, pulga è l'unifia è zucchero filato quando me la dà non c'è a culo strafavato e si fa il tuo cuore e che da un paolo non mi la dà non mi la dà non mi la dà non mi la dà ma che bello che c'è ma perchè a Palermo la fossa non mi la dà è così lei è finito, è finito si vuole, si vuole ragazzi ho dato tutto quello che potevo dare tutta la sforra avevo un corpo e l'ho versata addosso fino all'ultima goccia ma questo è un cretino non si vuole non si vuole e' il comino di merda! Impotente! Ma non è l'uomo, ma non è l'uomo! Oh, no! Reagisci! Ma non è l'uomo! Esci dalla crisi della sperma che ti affoggiai! E' il futuro! Reagisci! Franco e Spotto, distrutto! Ba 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 Ba! Ba-le-lo! Ba Ba-le-lo! Ba-le-lo! Ba-le-lo!